A che succede perché c'è la luna ma è notte ma non dovrebbe essere notte scusa Mi un attimo messo un letto ma sto sognando sto sognando dammi un pizzico No niente no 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 assolutamente no No non volevo fare il digente grande in realtà volevo fare l'appicoltore o il panettiere Ma non capisco che cavolo sta succedendo qua Ma è topolino ma perché topolino in bianco e nero Scusa scusa una cosa ma è mio corero mi copia parli? Oi oi Aia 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 dolore dolore Ok ok sono in un campeggio perché sono in un campeggio che prima ero in una strada Ok no lasciamo proprio stare C'è fuoco Ah salve Ok senta signora credo capo del campeggio ma siamo tipo tre cani Ok scusa io stavo sognando ok io vicino uno stereo sopra un tappeto in una via ok E a un certo punto da una porta sbuca fuori topolino Cosa sta succedendo te sei qualcosa mi sono ritrovato qui scusa Oh non lo so caro mio in realtà sono qui che stavo raccontando la storia del O-O-O-O-O AGH! AGH! AUGH! AGH! HEH! AGH! AGH! Che... Che cos'è questo posto? Perchè ci sono dei soldati adesso? Perchè sono in un aeroporto? Che sta succedendo? Ehi... Ma che ti prende? Cosa stai facendo? Prendi la tua armi e combatti! Combattere? Che cosa dovrei combattere? Non c'è assolutamente niente! Qui siete tutti impazziti! Io non dovrei neanche essere qui! Credo che sto facendo un sogno dentro un sogno! Come combattere cosa? Non lo vedi? E quel coso gigante lì dietro quel quel con il gigante O mio dio No Stami lontano ancora quello perché adesso diventato gigante con la sposto sottospecie di ratto Ok Va bene Casa mia letto normale finestra è vera sì c'è rotta va bene ok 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 era tutto Iro calmo devi stare molto calmo ok era tutto nella tua testa tutto un sogno topolino non esiste non Esiste non può farti del male di conseguenza allora ne ha un attimino in bagno mi do una rinfrescata Ho bisogno di un attimo di scoparmi a fatemi fare un attimo di doccia a Five minutes later grazie al cielo sto molto meglio Allora Perchè non Ma è il mio riflesso no scuso mamma mi si è rotto lo specchio non capisco Ecco sono ancora dentro il sogno ancora dentro il sogno fatemi uscire non voglio più restarci qui dentro Basta e che cavolo non ne posso più quadro rimettiti ma che cavolo è diventato sto quadro no non ne posso più ok Avere La finestra è chiusa per davvero perché è rotta o mio dio nonno allora ma è reale allo c'è è rimasto danno non è possibile che sia rimasta rotta la finestra ma lo vuol dire che era davvero seriamente tutto reale non mi sto sognando tutto Però ogni volta mi sveglio ma che roba strane Ok perché ogni volta mi compare quello strano topolino non ne ho la più quali d'idea qui non ci dovrebbe essere qualcosa di strano Cioè c'è c'è una maledizione sono posseduto Dalla maledizione dei sorci no scusa Sta roba non c'è Ok tipo tipo inchiostro sta roba scusa ma inchiostro Ma almeno è piccicoso non capisco Continuo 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 non mi dire che questo seriamente Ovviamente è stato topolino con le sue zampe che ha lasciato tutta sta robaccia Quindi posso arrivare a lui a farlo fuori il momento di sterminare qualche ratto secondo me Vabbè finalmente potrò dormire a sogni tranquilli non ne posso più di volta di avere un infarto Five minutes later Allora le tracce stanno conducendo qua E non mi pare proprio un bel posto quindi perché cavolo ci dovrei entrare ah giusto il mistero Allora vediamo un po' Ah ma questo è tutto una roba diroccata Ma è tutto diroccata ma è pieno di ragnatele Muff c'è qualcosa quindi no niente è tutto vuoto Mi ricordano una cosa però sti cose Qua la reception Tutte varie cose Una sala riunioni Non capisco Ah ok Quello mi pare interessante Dei fumetti Ma questa è una zona tipo Dove fanno i fumetti? E questo effettivamente è una zona Una montagna di schife Com'è che è? Cacca di topo sarà Non lo so Credo che sia sempre inchiostro come questo Che porta effettivamente qua Non è che è sboccato fuori da questa cosa Può darsi effettivamente No queste sono porte che si Oddio lì No no allora mi devo nascondermi Mi devo nascondermi Qui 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 dentro vai Eccolo Oh mio Dio No no ti prego non entrare qui dentro No io non ci sono Io non ci sono Sono invisibile Se rimango fermo Letteramente dovrebbe essere Se io non lo vedo lui non mi vede Ma non mi vedi e basta Mettiamola così ok? Sì Sì Non mi annusare Ok da bravo Da bravo non mi ha visto Strani topi dovrebbe avere uno Il fatto molto più sviluppato del mio Ma quanto pare questo qua è un topo alquanto idiota Vai esci dalla porta vai Levate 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 che non ci sono Non ci sono Sì Sì Grazie armadietto mi hai salvato la vita Ok devo scappare Devo scappare via da qui Via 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 Oddio No ti prego Ti prego mai più Non lo voglio fare mai più Basta No No ti prego no No sono tornato dove ero all'inizio Ma non è possibile una roba del genere No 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 Ancora tu No Tu sei sbucato fuori da quella masso di schifo Che vuoi Che vuoi Che mi vuoi sfidare anche te Rap Ho sconfitto un clown infernale gigante l'ultima volta Non ti conviene sfidarmi Ok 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 Questo qua si sta cercando rogne Se ne sta cercando rogne 3 2 1 4 Tanana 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 Ok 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 Toppulicchio ti faccio vedere io Nananananana Nananananana Nanananana Nananananana Nananananana Nananananananana Nananananana Ha ha la faccia tua Sorcio No È bravo È troppo bella per prendersi sul serio Nananana Nanananana Nananananana Nanan methodsย N instead ok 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 no sono pronto topastro ok sono molto più forte io vai rispetto a me sto troppo po' proprio schifo ok vai così vai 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 ok non se la cava male sto topo sarà complicato ok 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 è complicata e finisco con una dub alla faccia tua topo lo sapevo fai schifo come topo e come cantante sì sì guarda il terreno guarda il terreno la tua sconfitta la tua disfatta il tuo pastro ah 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 che nabbo è è è è è è è è Grazie a tutti.